Buonasera Giuro che è la prima volta Se poi però a voi dispiace Vorrei dire che non lo faccio più Se voglio dire Un mio show Perché questo è uno show mio Beh, è una cosa molto semplice Una cosa da ragazzi Però anche da grandi Se insomma voglio dire Che anche i grandi, se vogliono Possono stare insieme a noi Con grandi gioie da parte nostra Perché? Perché abbiano un cuore giovane Just for Night Questa sera alle 11 Con Fabio Mac